buongiornissimo da questa bellissima spiaggia cipollazzo che fa rima buongiornissimo ragazzi uno spettacolo spettacolare ragazzi bellissima spiaggia mi sa che sono arrivato buongiornissimo da questa bellissima spettacolare ragazzi ragazzi non so voi ma qua il relax è assicurato buongiornissimo ragazzi la mia barca già è pronta tempo che con la bici la tiro in acqua che ti dici? un bel catamarano vroom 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 grazie grazie